Continua il premio Ragusani nel mondo, 27ª edizione, e conosciamo un altro premiato, nato a Ragusa ma vissuto a Modica fino a 18 anni e console italiano a Karachi in Pakistan. Premio Ragusani nel mondo 2022 a... The 27th edition of the prestigious Ragusani nel Mondo Prize has been bestowed on 30th of July 2022 upon Danilo Giordanella, Italian Consul General posted in Karachi, Pakistan. Danilo Giordanella has been awarded the coveted Ragusani nel Mondo at such a young age in recognition of his extraordinary efforts, passion, and the sacrifices he made. Danilo Giordanella was born in Ragusa, Italy in 1980. He graduated with honors in international law from the Academy of International Law in The Hague and in the field of European law at the College of Europe in Belgium. He went on to work for the European Commission from 2009 to 2014, handling ITC competition policies and transport. From then onwards, Danilo Giordanella officially took part in the Ministry of Foreign Affairs, Italy. From then onwards, Danilo Giordanella remained associated with the Italian Ministry of Foreign Affairs, dealing with the promotion and protection of human rights. From 2016 to 2020, Danilo Giordanella was appointed as the Deputy Head of Mission at the Embassy of Italy in Cameroon. From September 2018, Danilo Giordanella has been serving as the Consul General of Italy in Karachi. Giordanella aims to promote bilateral relations between Italy and Pakistan. He oversees relations with the local government in political, economic, commercial, social, and cultural terms. He speaks 5 languages and is passionate about international relations and literature. Consul General Danilo Giordanella is married to Antonella Bartolomucci. Premio Ragusani nel mondo 2022 a Danilo Giordanella. Buonasera. Buonasera e benvenuto. Grazie. Io so che l'emozione è tanta anche per lei. Un saluto a questa platea. Buonasera a tutte e a tutti. Volevo ringraziare l'associazione per questo premio. Volevo ringraziare le autorità e tutti i partecipanti per essere venuti e aver reso indimenticabile questa bellissima serata. E volevo fare un ringraziamento anche ai miei genitori, perché senza di loro non sarei qua, che mi hanno sempre lasciato... Ma che bello! Prego. Mi hanno sempre lasciato libero di fare le mie scelte nella mia vita e quindi devo ringraziarli. Questo è importantissimo, è giusto così. Ma che cosa fa un diplomatico? Allora, è un po' difficile da descrivere per 2 motivi. In primo luogo, le nostre funzioni sono molto variegate. In secondo luogo, parte della nostra attività non è pubblica, per cui, ma possiamo dire che un'ambasciata all'estero ha tante competenze, ha le competenze che pertengono ad un comune, per esempio, ad una prefettura, ad una questura, quindi c'è tanto lavoro. In generale l'ambasciata rappresenta lo Stato di invio in un altro Stato, per cui si occupa di tutte le relazioni internazionali, si occupa delle relazioni politiche, delle relazioni economiche e culturali. Ecco, le volevo chiedere se c'è, intanto se diciamo, aveva già pensato prima di fare il diplomatico oppure diciamo, è avvenuto strada facendo? Allora, diciamo che ho sempre avuto una certa inclinazione per le relazioni internazionali e soprattutto chi fa questo mestiere deve avere un'inclinazione per un intuito per capire le altre culture, per osservare, per comprendere, per studiare, perché questo è il lavoro del diplomatico. Il diplomatico è anche un interprete fra diverse culture e diverse nazioni. E a proposito di culture, le chiedo come si vive in Pakistan.
No, il Pakistan è uno Stato molto diverso da quello che è rappresentato a volte dai mass media. I pakistani sono un popolo molto accogliente, molto ospitale, ci tengono molto a dimostrare che il loro paese è diverso da quello che si pensa. È vero, quindi insomma, insomma diverso da quello che noi pensiamo, un'altra idea completamente, giusto? Sì, assolutamente. Insomma, si sta bene in Pakistan, la verremo a trovare. Detto questo, ora ritorniamo seri, le volevo chiedere velocemente, ecco, dopo la caduta di Kabul e quindi insomma i talebani al potere, com'è cambiata la situazione? Sicuramente c'è stato un deterioramento della situazione di sicurezza in generale nella regione, ma soprattutto c'è stata una grossa crisi umanitaria che stiamo cercando di fronteggiare tutta la comunità internazionale. Quello che, ritorniamo al discorso che facevo prima, la diplomazia ha una funzione preventiva, per questo è importante investire nella diplomazia, perché quando si arriva al conflitto poi è difficile uscirne fuori, si può tentare con la mediazione ma non è facile e ci sono dei costi che sono molto più elevati, per cui è bene sempre investire nella diplomazia e nel dialogo prima che si arrivi alla rottura dei rapporti. Ma c'è un episodio che ci vuole raccontare, sempre brevemente, che riguarda insomma la sua attività? Oh, tanti, avrei tanti episodi. Io ho vissuto 10 anni in Belgio, ma le mie esperienze più belle sono quelle quando ho vissuto nei paesi poveri, quindi in Africa e in Asia. Volevo raccontare un episodio dell'Africa. Io ho partecipato, ero diciamo il capomissione siamo andati a fare un needs assessment per quanto riguarda la situazione umanitaria del lago Chad, degli stati del bacino del lago Chad, ed è stata una missione che mi ha portato in posti in cui penso nessun italiano, pochissimi italiani erano stati primi. Per cui siamo andati lì a vedere i reali bisogni della popolazione, rifugiati, sfollati che fuggivano da Boko Haram, dagli estremisti islamici. Cosa avete potuto notare? Mi ricordo questa storia che a un certo punto notai che c'era un villaggetto, un mucchio di case sulla strada e chiesi, non era nei nostri piani, ma chiesi alla scorta, ho detto guarda andiamo lì, voglio vedere che cosa. E in realtà c'erano un gruppo di bambini senza genitori, non c'erano più grandi, il più grande aveva avuto 12 anni, di cui un ragazzo con un braccio tagliato, e vedere negli occhi, erano appena fuggiti da Boko Haram, vedere negli occhi questi bambini piccoli che fra di loro si aiutavano, ripeto, il più grande neanche adolescente. È una cosa che insomma tutti noi penso dovremmo vedere nella vita. È vero. Complimenti per quello che fa. Grazie. Bene, complimenti. Allora consegnano il premio il presidente dell'UNAIE, Oscar De Bona, e l'onorevole Nello Di Pasquale, che invito qui sul palco. Ecco, ci raggiungono. Buonasera, benvenuti. Allora, uguale, va bene qua. Intanto ci raggiunge anche Oscar De Bona, presidente dell'UNAIE, che è l'Unione Nazionale Associazione degli Immigrati e degli Immigrati, quindi insomma un bel lavoro, un'associazione che ha tanto da fare. Sì, abbiamo 2500 circoli, rappresentiamo 2500 circoli che si trovano in tutto il mondo e negli organismi attuali, ma anche prima c'è la presenza del presidente dei ragusani nel mondo e del direttore Sebastiano D'Angelo, che hanno ruoli autorevoli all'interno dell'UNAIE, che è un'associazione nata nel 1966, quindi 56 anni di attività. Bene, complimenti. Io mi avvicino all'onorevole Di Pasquale per un saluto alla platea. Innanzitutto buonasera eccellenza, buonasera alla città di Ragusa che ospita il premio, ma anche a tutti coloro che ci stanno seguendo da fuori Ragusa. Complimenti ai premiati, e devo dire che il premio mi dà sempre soddisfazioni. Sono passati tanti anni, io penso di aver iniziato la mia attività politica proprio con il premio. Faccio i complimenti alla direzione e il regalo che mi fa oggi, che l'ho scoperto solamente ieri sera, è premiare il console Giordanella. Perché?
Io l'ho conosciuto 20 anni fa e 20 anni fa chi è abituato a conoscere, a vedere persone di diverso tipo, capisce anche il talento. E già da allora, da giovanissimo, appena laureato, con voti importanti, si capiva che era un ragazzo particolare, e i fatti hanno dimostrato che era realtà. Io sono sicuro che lo rincontreremo in ruoli importanti, importantissimi. È un uomo, perché non è più un ragazzo, è un uomo apprezzato moltissimo al Ministero degli Esteri, gli vengono affidate situazioni molto importanti e delicate. Sono contento, congratulazioni, e quindi il regalo che mi ha fatto il premio di potermi ritrovare con lui dopo tanti anni qui su questo palco. Buonasera a tutti e un abbraccio alla città. Grazie, adesso chiamiamo sul palco, perché continua per la consegna Roberto Floridia dell'area marketing Ragusa Siracusa di Unicredit e Luciano Caruso, direttore generale di Abiomed Naturosa, organizzazione di produttori agricoli di Ragusa, che ci raggiungono. Ecco qua. E intanto invito le nostre Lucrezia e Ludovica, perché adesso ci sarà la consegna dei premi, che io vi ricordo intanto quali sono. Il premio consiste, come sapete, nella pergamena contenente le motivazioni appositamente redatte dal presidente onorario Francantoci e il trofeo realizzato dallo studio MAP su design di Creativamente. Prego, procediamo alla consegna. La pergamena che viene consegnata appunto al nostro premiato, e poi andiamo con il trofeo. Ecco qua il trofeo e poi il piatto. Prego qua. Consegniamo i premi. Ecco, io volevo ricordarvi, ecco, intanto avvicinatevi per fare la foto. Ecco, avvicinatevi per la foto di rito. Bene, foto. Avevo detto quindi il premio il trofeo realizzato dallo studio MAP sul design di Creativamente di Emanuele Cavarra, e viene donato anche il piatto in ceramica di Caltagirone realizzato da Eppecio. Bene, adesso congediamo tutti, vi accomodate naturalmente, ma sul palco resta solamente De Bona, il presidente di UNAIE, che resta qui con me sul palco. Perfetto. Storie bellissime, questa 27esima edizione del premio va in archivio, quindi che cosa dire? Naturalmente diamo appuntamento, come sempre, al prossimo anno. E voi continuate a dare il massimo, così come avete fatto questa sera con i vostri applausi graditissimi. Buonanotte, Grazie. ciao a tutti. Grazie a tutti voi, buonanotte.